Ciao ragazzi, fermi, non scrollate subito, oggi vi presento un'altra novità delle mie creazioni che faccio per i più piccoli. Guardate un po', gioco montessoriano per i più piccoli, ovvero un piccolo puzzle dove i bimbi possono ritrovare, ecco adesso già ne è caduto un altro, dove possono ritrovare un'altra ancora ragazzi, ancora un altro, dove possono reinserire nelle varie forme i piccoli animaletti, imparando così il gioco degli animali. Se vi piace, come al solito, un like!